Sì, lo ammetto, sono innamorato dell'amore. Perché l'amore lo si può soltanto amare. Per quanto possa farti soffrire, meglio piangere e credere nell'amore che piangere perché non ci credi più. Il solo vero schianto che valga la pena di rischiare è lo schianto d'amore. Essere innamorati dell'amore non vuol dire rimbecillirsi. Ci vuole coraggio per continuare ad amare, nonostante gli inciampi, nonostante le stonature della vita, nonostante i graffi dell'anima. L'amore non è un cerotto, l'amicizia forse, l'amore no. L'amore ha un solo verso, il suo, e non devi mai chiedere indietro niente all'amore. L'amore è il amore è il coraggio di sprecarsi d'amore. Non solo quando è facile e sembra che la vita ti sorrida. Anzi, l'amore deve essere amato, soprattutto quando senti che la vita ti rema contro. È allora che devi... allora che devi insistere a guardare con gli occhi a cuore la tempesta che ti angoscia di paure, il vento freddo di un letto vuoto, l'attesa trasformata in perdita, e quando ti sembra di cadere, no! Allarga il cuore, perché l'amore... l'amore che salverà il mondo è l'amore che lo fa girare, che ci sostiene nonostante il caos di un universo in continua espansione. La vita è uno schianto d'amore, non possiamo evitarla, sarebbe uno spreco. E ogni sorriso che ignoriamo è un sorriso buttato via, e ogni insulto che sputiamo fuori è un insulto che facciamo a noi stessi. No, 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 vi prego un attimo. Non ce la faccio. Immaginate se adesso, per un momento, avanti, per 5 minuti, tutte le persone di tutto il mondo si guardassero con amore, eh? Come se ognuno fosse per l'altro indispensabile come se stesso. Come se la felicità fosse uguale per tutti. Io sono sicuro che 5 minuti d'amore indiscriminato l'uno verso l'altro scatenerebbero una pace miracolosa. Perché solo quando guardi con amore un altro essere umano, allora lo guardi davvero e capisci che siamo tutti passeggeri su una giostra che viaggia a 42 chilometri al secondo. E se non ci fosse la forza di gravità che ci tiene il culo attaccato per terra, non faremmo in tempo a nascere, che saremmo sbalzati via verso, come proiettili, verso un infinito sconfinato, alla ricerca di qualcuno capace da farci da specchio. L'amore, l'amore è la vera ricchezza, in grado di rendere felice ogni essere vivente. L'amore è l'unica ragione di sopravvivenza, l'unico principio di evoluzione, l'unico antidoto contro il dolore è l'amore! Signore e signori, un applauso alle nostre cattivissime, dolcissime Morgan e Bonnie! Grazie di essere stati in questo schianto fantastico show!